Il weekend non è sempre fare casino Il culo più bello vince Non è che bisogna per forza uscire Andare a ballare in discoteca C'è anche vedersi un film in compagnia C'è il weekend ragazzi è questo Continuerete a seguirci lo stesso vero? Anche perché Stavano aggiornando su un po' di news Fabelli basta scopare Questa si è innamorata che dice il pene di chissà che Siamo tutti amici Questa apprezza il pene già di chissà che Io apprezzo il pene di nessuno E tu? Maulè Iuuu insensibile Esplode uno yogurt Stiamo facendo il peggio Stiamo facendo un po' di scherzo E sono pronta no? Eh mia mamma che era Che tanto con tutti i chianconi che conosciamo Che palle Non mettete solo like Voglio un body Io mi vestivo di ricordi Dai Censura Sono rimanato un'altra io ieri Sì Sì hai usato il mio telefono per filmarti mentre lo facevi Che gentleman Cuffè Mamma tu a Lucano sta Si è segnato Stiamo facendo la lotta e abbiamo spaccato il letto Spend the game Spend the game Abbiamo un po' esagerato diciamo Stiamo provando di profumi Perché dovete andare a fare la partita di calcetto la domenica alle 3 con sto sole Fuori al casino Ma giochiamo all'ombra Dobbiamo recuperare l'energia Ma fa mocca Sembro strabica Sono giapponese La gengiva e tutto quanto che mi fa malissimo Ma perché i succhi durano così poco? Non so perché Il nostro giocare a pallone è diverso da quello che pensi tu Era carina Era un po' Con un certo stile Cercare qualche ci affetto La nostra carenza d'affetto Da domani non bevo più Buonanotte Finita male lo te Vuoi salutare qualcuno in particolare Vuoi salutare One chicken